Musica Vediamo se è vera sta cosa prima di tutto Allora, Walter Tu, grandissimo uomo Quanto costa il porcellino? Un oro Ok, ne prendo due Allora li lascio qua Perché sono passati lì in moda? Sì Ok No, non farlo veramente Danno 5 di difesa Mana più 20 E 3 di critical È bella Era l'unica cosa che non avevo dell'armatura Che avevo di ferro Che culo di merda Mi facci allora il tuo La tua armatura di tungstello Ah, ma era di ferro la mia? I miei pantaloni L'ho appena detto Era l'unica cosa che avevo di ferro Ah no, è giusto Hai trovato i pantaloni Pensavo avessi trovato l'armatura sopra Sono sventrato Ora! Non è proprio così che funziona Che cosa? Il modo in cui muoio No, no, dicevo ora per cavalcare un figlio di puttana In realtà è lui che ha cavalcato me Sto morendo, sto morendo Dave Aspetta Dai, è morto da avvelenamento Ma no E mancavano tipo un paio di secondi Ma faccia una spora che non l'abbiamo preso Dio Ma dove sono i pungiglioni? Ho preso i pungiglioni? No Hai preso i pungiglioni? Ah no, eccolo qua Io ne ho dieci ancora, quindi no Ah, aspetta ti devo dare il... Cosino Aspetta, ho l'inventario pieno Eh, appunto Allora Cosa butto via Un secondo Ti do Tung steno Tieni Tieni E tieni La Crafting table Come faccio a metterla nel porcellino? Eh, devi prendere la crafting table Tu piaci la crafting table? Sì Piazza qua la crafting table? No, qua Ok, piacciasi sopra il porcellino? Non lo trovo Ora, questi sono iron Pantaloni Ah, eccolo È rosa Pensavo fosse d'oro Ok, ora Cliccaci sopra col destro Bello Allora Sospicio sluchinai La statue Oh, ho due hook, Dave Ok Sono pronto Ah, ti prendo anche i tuoi di soldi Lol Ah, vò Quanto è una cattiva Gravitation potion ho trovato Ma chi cazzo è che le droppa Ste Gravitation potion Dove cazzo sono? Non capisco niente Pensare di averli uccisi entrambi? No C'è anche altra gente sotto di me Oh, ho trovato qualcosa di azzurro Mi sembrano Zaffiri Caccuno Mi sono accorto un istante Prima di morire Che stavo morendo Madonna Ma mi sono salvato al pelo Dave E sei morto? Sì Ma sono sopravvissuto Cazzo Sono arrivato T'ho visto Ti ho intrappolato Va bene Qui è pieno di slime Morite Ok Ho preso un po' Todartisi Uno Andiamo Dave Ci sono delle spore là sopra C'è anche un'ape Oh, ce n'è anche una muschiosa Attento Però là ci sono dei gold money C'è che qualcuno qua è morto Ah, io prima È vero Che coglione Di avvelenamento Eccole No Dai, sono saltato Sono rimbalzato su un piranha Che mi ha sparato giù E sono morto No, no, no No Almeno faccio la strada in compagnia No Io sono rimbalzato su un piranha Dave Non è possibile Metti Allora, io c'ho 34 spore 6 vine 15 stinger Eh, abbiamo abbastanza merda Che sarebbero gli artigli Eh, sì Quei cosi Ma Hai messo anche roba dentro il coso Il porcellino Sì, sì Però non della giungla Ah Metti dentro Aspetta Eh, devi mettere prima te Ok Allora Oh, 6 vine anche te Qua ne un po' più io E qua ne uno in più Ok E poi vediamo se ho altra merda Oh, aspetta Devo mettere gli ultimi Allora Con 12 spore e 15 artigli Sì, ce la facciamo farci due spade Bella Allora le crafto E poi riusciamo a farci forse anche i rampini Allora Tu vuoi la prima o la seconda? Prendo la seconda La seconda? Allora Facciamo la prima Non la guardo E facciamo la seconda Ok Oh, ci hai guadagnato Dave La mia è normale La tua Ha 4 danno 10 sides 10 knockback Però ha meno 13 velocità Tieni Non fa niente È ingombrante Mettiamo via la butcherer Mi sembra che sia Quassù Questa qua Quella dell'armi Sì, infatti A 29 Allora Eccola qua Ivy whip Sì, esatto Però devo buttare qualcosa To Dave Prendi tu queste Ok Ho preso delle vite Ok Ora c'ho l'Ivy whip Una Vediamo Adesso se mi fa craftare Anche un'altra Ivy whip Oddio È bellissima Ma è bellissima Ivy whip No Dave puoi farti Il piccone Tu Tieni questi Sai che possiamo fare pure Un elmo O dei Degli scarponi Un elmo O degli scarponi D'erba Dici No Di Crimson No Ma è meglio non farli Secondo me Tanto Non ci servono Molto O li facciamo Danno tipo Un botto di Regenerazione Vabbè Allora facciamoli E li siamo contro il cervello Dopo Sì ma Ne possiamo fare solo uno Dei due Quindi direi Di fare L'elmetto E facciamo due Elmetti Che da E ma non possiamo Farli Non possiamo fare due Elmetti No O l'elmetto Cioè Conviene farne uno Perlomeno uno E più O poi No Tranchi Allora fai un elmetto Almeno dopo sei più equipaggiato Quando Lottiamo No ma aspetta un attimo Scusa Ok Aspetta Il tuo Aspetta Il tuo coso Quanto è che ti da I tuoi I tuoi cosi I tuoi Cinque Ok Dave Ora preparati A stuprarlo Vai Cioè Solo Solo a mettersi lì A girare Ci perde Metà della vita Oddio Sì davvero Ma io non ho niente Per curarmi Ora che Schiaccio H Ah è vero Ho depositato tutto Come un coglione Oddio Oddio Via Ancora Aspetta Aiuto Dai tengo io Bada Non è vero Non è vero Non è vero Come ha fatto È morto È col veleno Che sfigato È morto da avvelenamento Prima noi Ma che stronzata Morire da avvelenamento Adesso che sfigato È morto da avvelenamento Possiamo fare un elmetto Un altro elmetto Quindi io lo crafterete Lo darete E tu ce l'hai il tuo Sì Ah ok Queste mi servono Queste mi servono Grazie Dave Guarda Tac Questo qua di tungsteno Lo metto via Giusto perché Te non serve E Basta Direi che siamo a posto Potremmo anche andare A sfidare a sfidare A sfidare il frog Adesso che Il tuo Dave Si sta evolvendo Tan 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 Ma va qualcuna Dave Però è una strabella Come animazione Cosa stavo cercando? Ah le vertebre Dave andiamo a fare Il cosa? Il cosa? Il cervello Ah ok Intendevo fargli il culo Sono qua su questo Creiamo un culo al cervello Non so cosa serva Ah le pozioni di mare Oh nevica qua Dave Ah bestia nevica Ma qui c'è Nel mondo reale Stai dicendo? No Anche nel mondo reale Nevica Si sta nevicando Che figata Dopo guardo quanta neve c'è Ma non Secondo me non attacca Eh ma stasera Magari attacca un po' Esatto Magari Continua a nevicare stanotte Sperando che non faccia Troppo freddo stanotte E faccia abbastanza freddo Domani mattina Sperando che domani mattina Tipo ormai non è più Un episodio di Terraria È Le previsioni del tempo Anche se loro lo vedranno Tipo tra due settimane Quindi magari Eeeh Where is? Non ho preso l'iron skin Cazzo Si la possiamo fare Te l'ho detto che Si in serio Aspetta Ora saliamo Ok Dave Io lo faccio spawnare Vai